Allora, dottoressa del Centro Veneto Progetti Donna che si occupa dell'aiuto alle donne che si trovano in difficoltà. Peraltro voi avete anche un sito, se non sbaglio, no? Sì, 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 www. certamente, www.centrodonnapadova.it. Abbiamo da poco anche il numero verde, Lo che è possiamo attivo, dare? certo, attivo dal lunedì al venerdì, dalle 8 del mattino alle ore 20 di sera, e 800 86 4186. Quindi 800 86 86, 4186. questo è il numero verde. Esatto, e il nostro numero di telefono, lo dico, ecco, magari se qualcuno ha bisogno, che è attivo tutti i giorni, e c'è anche la segreteria attiva 24 ore su 24, è 049 87 2187. 87 2187 con 049. È solo per Padova oppure anche ci possono arrivare denunce da altre parti, poi voi provvedete in qualche modo a diramare la vostra attività? No, allora noi accogliamo donne non solo del comune di Padova, ma di tutta la provincia, e abbiamo diversi sportelli attivi nel territorio che accolgono le prime richieste d'aiuto e che poi vengono indirizzati al centro antiviolenza. Gli sportelli accolgono un po' tutte le tipologie di problematiche che le donne possono avere. Quindi non c'è problema assolutamente, Sì. l'importante è segnalare la cosa, non Esatto. farsi prendere da paura, ma segnalarla prima che sia troppo tardi. Allora, detto questo, io avevo introdotto il tema dello stalking e poi parleremo ancora di altre questioni che sono Certo. molto importanti. Come si manifesta? Cosa vuol dire in pratica? Sì, allora lo stalking è una parte delle violenze nelle relazioni. Come raccontavo precedentemente, le telefonate insistenti da parte del partner, quindi abbiamo un partner molto controllante nei confronti della donna e controllante in tutti i settori di vita della donna, quindi le telefonate insistenti, piuttosto che a volte abbiamo un controllo anche delle mail delle donne, quindi tutta la parte anche, a volte abbiamo avuto delle situazioni in cui il partner è riuscito ad attivare il GPS del telefono della donna, lei non lo sapeva, per cui sapeva esattamente dove si Controllava trovava. dove Sì, si sì, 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 muoveva. sì. Quindi abbiamo anche degli uomini molto, insomma, Evoluti tecnologicamente. tecnologicamente, e questo non aiuta. E tantissime situazioni in cui le donne si sentono veramente in gabbia. Non so se qualcuno di voi ha mai avuto occasione di vedere la pubblicità che fanno rispetto allo stalking, in cui la donna è veramente in gabbia. Quindi l'immagine di una donna che si sente incastrata in una situazione e pensa di non poter riuscire a venirne fuori. Ecco, noi vogliamo dire che invece è possibile uscire da queste situazioni. Ci sono le forze dell'ordine che danno un grandissimo aiuto, c'è una normativa sullo stalking. Infatti questo bisogna ricordarlo perché forse sì, se ne parla, però non tutti ne sono a conoscenza, ma poi ho capito che molti non capiscono le modalità con cui, cosa vuol dire stalking, perché effettivamente sì. È questo che gli addetti ai lavori, e per noi può essere anche che ne se ne parla di frequente, una cosa normale comprenderlo, però non è per tutti così, soprattutto per persone che hanno anche una certa età. Sì, sì, certo. Allora, nel momento in cui una donna si rivolge alle forze dell'ordine riferendo la situazione che vive, c'è una prima parte che è l'ammonimento, per cui il partner della donna viene avvisato che la donna ha denunciato la situazione di stalking e se il comportamento persiste è previsto l'arresto. Per cui in questi casi, ecco, è più documentabile, diciamo, quello che accade, ma proprio perché le donne ricevono tantissimi SMS, telefonate continue, piuttosto che vengono coinvolte le persone che ruotano intorno alla donna, come dicevamo prima, datori di lavoro, amici. Che possono testimoniare, insomma, certo, di questo fatto. certamente, spesso e volentieri abbiamo avuto datori di lavoro, dei familiari della donna, insomma delle situazioni veramente molto molto complesse, e lo stalking è questo, una vita in gabbia. Infatti, ci sono stati dei casi purtroppo in cui all'uomo sono stati dati gli arresti domiciliari. Sì. E siamo arrivati al paradosso più assurdo. Questo spaventa. Sì.
Questo significa che non si conosce la violenza, che manca la cultura. Non è possibile pensare di dare gli arresti domiciliari, sì, purtroppo l'abbiamo visto, ad una persona. È finita anche in Parlamento questa sì, questione. esatto, però è successo, sì, manca proprio la cultura. Per cui, Che cosa fare? Perché questo induce a rifar riflettere la vittima se procedere, perché poi diventa peggio che finire lei stessa in prigione, insomma. Sì, allora quello che noi diciamo sempre è che restare in queste situazioni è molto difficile, bisogna avere una grandissima forza e significa che queste donne ce l'hanno la forza. Allora usiamo questa forza per uscire da questa situazione, nessuno dice che è facile. Se no noi Certo, possiamo non lavorare su questo. Ci siamo noi e ci sono tantissimi altri operatori. Non pensare di essere da soli, insomma, questo è fondamentale. Bravissima, Farsi esatto. aiutare da persone che hanno esperienza, ci sono psicologhi, ci sono avvocati, ci sono Certo, medici esatto. che possono dare una mano, perché è ovvio che da soli non si fa niente. C'è la rete di amicizie, familiari, un po' come il caso che si scoprono le violenze ai minori. Tante volte si scoprono perché l'amichetta, l'amichetto, quant'altro fa una segnalazione. Certo. O la famiglia vicina, amica di famiglia, coglie un qualche cosa nel bambino come atteggiamento anomalo, perché poi, e qui entriamo nel discorso che è altrettanto importante, delle violenze di carattere sessuale. Io ho parlato dei minori perché purtroppo tante volte ne sono coinvolte, però fanno parte di tutta una rete di situazioni. Violenza sessuale, due parole proprio. La violenza sessuale è un altro grandissimo problema che non viene riconosciuto dalle donne, soprattutto all'interno dei matrimoni. E noi lo diciamo sempre e cerchiamo di capire, ecco, se questo avviene, nel senso che la donna alla domanda "ma lei signora subisce violenza sessuale da suo marito?" rimane un attimo disorientata, ma proprio perché le donne pensano che sia normale rendersi disponibili quando non si vuole, quando lei non vuole essere disponibile, pensa di essere costretta. Quindi lo danno per normale, come una... Esatto, invece quando se la donna non vuole avere un rapporto con suo marito può dire di no, altrimenti è violenza sessuale. Una cosa ovvia che non è ovvia. Non è ovvio. Ecco, in questi casi qui c'è un manifestarsi della violenza, cioè come può capirlo, che al di là di questo dire ma magari sono, cioè tante volte si mettono in situazioni di colpa, no? Si colpevolizzano, Sì, tantissimo, esatto, sì. Cosa succede? Purtroppo le donne pensano di essere loro le artefici di queste situazioni, quindi il marito le convince che potevano stirare meglio la camicia, potevano mettere un po' più sale nella minestra, piuttosto che tante altre cose molto gravi che loro si sentono dire tutti i giorni e ad un certo punto se ne convincono. Quindi lo stillicidio quotidiano, chiamiamolo così. Esatto, e il fatto di essere costrette anche a rendersi disponibili, anche questo, non avere alcuna possibilità economica, per cui si sentono vuote. Infatti sto pensando a uno straccetto a questo punto, Sì. cioè la personalità viene distrutta, smantellata pezzo per pezzo, insomma. Certo. Un'altra questione, che cosa adducono gli uomini come motivazione quando voi li interpellate? Che cosa dicono? Quindi quali possono essere le giustificazioni più frequenti? Sì, allora dalle voci che ci arrivano, poi dai vari servizi che parlano anche con gli uomini, è difficilissimo che l'uomo riconosca la violenza e che si prenda la responsabilità di questi comportamenti, pur essendoci le forze dell'ordine che Quindi spiegano, negherà generalmente. negano quello che succede, negano e dicono che la donna se l'è meritato, che sua moglie per esempio e lui può fare quello che vuole, come se fosse un oggetto, una proprietà. Parliamo sia di... Allora, ricordiamoci che la violenza è trasversale, quindi parliamo di italiani, di stranieri, di laureati, piuttosto che... No, anzi, infatti è assolutamente trasversale. Sì, e per cui spesso gli uomini dicono che lei se l'è cercata perché non è tornata a casa alle 20 in punto, ma è tornata alle 20:05 e questo è gravissimo. Non ha preparato la minestra come lui aveva chiesto di farlo. Oppure insomma, non ha fatto un qualcosa che lui aveva chiesto esattamente come lui la voleva.
Quindi sono proprio delle scuse perché, ma c'è un convincimento quindi nella persona violenta, magari non reputa neanche di essere violento, non è che magari Sì. mente, pensa di non esserlo, quindi questa è la cosa addirittura, non dico peggiore, perché tra i due, cioè, il gesto in sé Sì, per sé che è la cosa peggiore, però la mancanza di consapevolezza può portare a non migliorare la situazione, perché poi certo. so che molte donne tra l'altro sono convinte che potrebbe cambiare, che potrebbe... Vero questo? Sì, tantissime donne quando arrivano da noi non chiedono aiuto per loro stesse, ma chiedono di cambiare il loro partner, il loro marito, il loro compagno. Che quando l'hanno conosciuto non era così. Esatto. Ecco, quindi questa è un'altra... E si può cambiare una persona? Non si può cambiare. Non ha il coraggio di Non ho il dirlo, ma coraggio di dirlo. purtroppo la consapevolezza è questa, cioè anche lì ci deve essere un passaggio della persona che accetta che non può tornare indietro, quindi a meno che una Sì. persona penso non si metta in cura, insomma, no? Quindi Sì, allora sicuramente negli altri paesi del mondo ci sono dei servizi rivolti anche agli uomini di cura e supporto. ed è importante che ci siano. È Qui da vero noi no, che invece. in Italia purtroppo c'è ancora ben poco, per cui anche qui bisognerà attrezzarsi e dare anche uno spazio a loro. Certo, per poterli aiutare a uscire insomma, da questa spirale di violenza che Esatto. non fa bene neanche a loro stessi magari. Siamo arrivati al termine, grazie dottoressa per essere Grazie stati qui con mille. noi, ricordiamo quindi l'attività che viene svolta dal Centro Veneto Progetti Donna, 800, Otto, aspetti. controlliamo il numero bene, va che non si sa mai. 800 81 46 81 è il nostro numero verde e il numero invece che è attivo tutti i giorni è alla segreteria 24 ore su 24 049 87 21 277. Benissimo, grazie ancora e a Grazie, voi appuntamento a domani, grazie. grazie mille.